La parzelletta di Geppo Siamo in Africa Sul greto di un fiume Si incontrano due coccodrille Come se vedono una che fa così Ciao Tiziana, uasara, bella, come stai? Oddio sei uno splendore oggi Stai veramente in forma Grazie, grazie, madonna santa Ma c'hai sta borsetta che è un amore Ma non l'hai presa? Questa domanda ti fa grazie, è il mio ex Grazie